salto flotte, la ricezione, poi ancora si lotta filo rete, la difesa di Aurora Camperi, poi il pallone a 1. Riagno, la ricezione di Sormani, poi a una mano Polezzi. Testi non può attaccare come vorrebbe, ma può ancora contrattaccare il Parella, un Colombino, tocco di seconda difeso, poi ancora Colombino, con la difesa da parte di Pastore, Montabone, D'Amato, stavolta su Viana, poi l'attacco di Pastore lungo linea difeso. Difficoltà Moncalieri che prova nuovamente con Montabone, difesa da Camperi e poi pallonetto di Colombino salvato, ma ancora il Parella che può contrattaccare con De Ambrogio. Si scontrano poi le giocatrici in difesa per Moncalieri, regalano un'altra opportunità al Parella. D'Amato, comoda la difesa di Moncalieri. Ancora Moncalieri, il muro di Polezzi. D'Amato da seconda linea, si salva Moncalieri, poi D'Ambrogio, spin di Alessia D'Amato, attacco murato, ma ancora Braccioni, alzo un perfetto, palla fuori. Polezzi su Braccioni, fatica in ricezione, poi attacca ma non può forzare. Testi, Gerbino dall'altra parte in qualche modo, ancora Testi, la palla non perfetta, la ricezione di D'Amato, chiamata poi ad attaccare, ancora una volta la palla rimane lì senza toccare. Polezzi a servizio, riceve Montabone, poi Gerbino da seconda linea, difende Polezzi, Colombino, salva Gerbino, il bugger d'appoggio di Montabone può far rigiocare il Parella che la spara forte con Camperi, difesa da Gerbino, poi non può nulla per il Parella. Pallonetto di Camperi, salvato in qualche modo da Moncalieri, poi D'Amato, forte, 6-2. Testi, difende Moncalieri, poi Sormani, Alzenbacher per D'Amato, un tuffo Pastore. Non può chiudere Gerbino, ci prova D'Amato alla corta, salva ancora in tuffo Pastore. Gerbino non può forzare, allora Colombino, pallonetto di Pastore, difesa Camperi, De Ambrogio, difeso da Carré, poi ancora De Ambrogio, questa volta. In realtà per me il primo Testi, salvata, palla dal libero di Moncalieri.
Creaco, Colombino, la palla tocca il nastro e Montabone non può forzare in attacco, lo fa invece Colombino.